Salvo Cristian Sì Cristian che mi chiamo Walter Walter, Walter Ti salvo Sì, salvami Crit che forse te lo ricordi Matteo, ma ha scritto Matteo Chi è Matteo? Ah cazzo ne sapevo io Allora andiamo a vederli E a te ti salvo Matteo Chi è salvo Matteo vuoi entrare o ti picchio? Basta rega io invito Samuxele Allora non date più i numeri che siete in live E poi vi trovate i numeri su YouTube Dai Dai ship's mummy Ma che cazzo mi fai la videochiamata? Che c'è Vabbè Sta al buio Cosa 10 messaggi? Noi iniziano a stoccare Basta Basta farmi le videochiamate Vabbè mi ti blocco No dai basta Ho visto che avete il cellulare Chi è che c'è l'account YouTube di voi? Eh? Chi è che c'è il canale Account Un canale account Io ce l'ho un canale Io ce l'ho un canale Io ce l'ho un canale Sta figo Oh Matteo Non sta entrando Mi hai fatto cacciare Samuxele Cacciatelo che è la connessione della nonna Nooo Ma vi faccio la ghera Oh Dare Ehi Mi accetti la richiesta Di amico Se ti iscrivi al mio canale Sì Lo stesso Non ho trovato nessuno però Perché non è famoso Ti chiami Red Summer? Devi mettere come canale Nella ricerca Ah perché ho scritto date Non dare Eh Punto Ecco sei dal vivo adesso Ecco sei dal vivo adesso No da quanta che sei Ti è volta la sorella Oh Eh hai 20 secondi Quanti soldi c'è 217 milioni Ma dove Ah mi iscrivo Mi iscrivo al tuo canale dai Perché mi stai simpatico Tanto non te li faccio vedere Ah sì Ce la fai? Matte Mattebolo Ma sta entrando rega Non l'ho capito Si arrivi a tuo gioco Walter A Instagram L'avevo L'ho tolto Perché sono Ma me interessa Voglio vedere la faccia di Walter Perché Non so se Forse lo conosco Forse no Oh sta entrando Me che è subito pronto Ti mangiare Su mamma dice Spegni la play Spegni la play Oh Matteo guarda A mia Ma Lo dir Walter Oh Walter ci sei What do you want dimmi E ce l'ha ancora Instagram installato Proprio l'hai disinstallato L'hai disinstallato Ok allora aspetta ti mando una mia foto Così forse E capisci chi sono Non lo so Giuro che siete incontrato Oggi Oggi sei andato in baracca No Nunca no Loro non è l'età Vai rega Tony gay Un margine Yo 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 Tony gay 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 Mi immagino abbastanza recente Bravo Hai investito i tuoi soldi In una cosa molto molto interessante Bene Molto redditiva poi Ti renderà un sacco Ti renderà un sacco Chi è che non l'ha fatto Si può schippare No boh non me la fa più mandare Vabbè niente Chi è che mi ha mandato Schippate Premete X Non fa schippare Bisogna capirsi Ma chi è che non l'ha già fatto Io la sto continuando a cliccare Allora o è Walter lo zingaro No Ma che c'è un Walter lo zingaro Rega ma mandarina è mio amico Mandarina Eh bravo È in baracchina Vole di dare la baracchina Anche lui? Sì Ha detto che ti conosce Mo scopriete che abitate In uno stesso palazzo Sì Sì Sei anche palazzotti Valter Io ho fatto da mia nonna Vicino Dove c'è Congresso e si chiama Il L'orto Dove c'è l'orto La pagoda Eh bravo Eh sì Io ho vinto lì vicino Eh io ho vinto da Manta Simone Il Asperno Simone Stai dicendo Simone Sì Vincio Ponzo Ah Vole lì delle dicole Andiamo E Vincio Ponzo Io allora è presente No Che ste maschere di merda No Vai io sto con Albi Vai albi È presente lì Dalla Conad Eh È presente che c'è Con la casa bianca Oh Sì Eh io ho detto lì Capito Non voglio il mio personaggio Mettiamoci uguali Mettiamoci uguali Aspetta Vabbè È la Pinky Pong Però dai Mettete tutti in Ponte a Reggio Che bello dai Vai Ficco I mafiosi I mafiosi Oh Domani vai in baracchino Sì Ok Se voglio ci fallo Se no Se non ho voglia Sto caso Di tocare Che è che è l'aria Prenda la tua macchina Oh ma che cavolo fai È mia quella macchina Non mi rompa Oh ma aspettami Oh cos'è sto Sali In moto non vi conviene andare È vero è vero Andiamo in macchina Andiamo in macchina No no fidati Ciao Matteo Renzi Ma non c'era qualcuno Che fra quelli Della baracchina Mi ricordo qualcuno Si vede che non è la patente Il clip 42 Scrips 42 Si chiama Non è vero Allora Mi sono Un'altra Ma dove cazzo Stanno Io mi ricordo Io mi ricordo Uno Dalla baracchina Madonna C'era uno Dalla baracchina Che si chiama Chi è Chi si è Abbato Indussare la maschera Prego Prego Indussare la maschera Mi raccomando Indossate la maschera Se no vi riconoscono Vi vengono a trovare a casa Non si scherza Questa roba Dovete indossare la maschera Mettiti la maschera Mettiti la maschera Che palle Noiosa Stanzione Bisogna Sfiderli con il silenziatore Se con lo silenziato Sì E doi Quanto cazzo Dove sono questi Ciao Ciao Non mi puoi No bastardo Fa il culo Vai sotto Vai sotto Tu vai sotto Vai sotto Chi è Che sta con me Ma che cazzo Io gli sparo Bel razzo Cazzo sto per morire Io mi butto Cazzo me ne frega Mi butto proprio Dall'ultimo Attento Vai tira col razzo Se ce l'hai Bastardo Bravo Buco Aspetta No bastardo Scappato la macchina Quanta polizia c'è Ma quanta polizia c'è Abbiamo perso Merda Te l'ho detto Che morivi Matte però Te l'ho detto Che morivi Dai prendi la macchina Vai dietro Qualcuno Qui è pieno Dai Ma che volo Così non va bene Oh merda Fuorizona Vabbè però Sti poliziotti Cosa Crypto Ma perché devi andare Cazzo duro Perché non aspetti Tu stai Dove Mi vado col cieco Mi vado col cecchino Muori Se il tuo veicolo Già in culo Mi dia sta macchina La prego Oh come fa Quello là Ad essere ancora vivo Che gli avrò tirato 50 colpi Muori Ancora vivo Mi sto dando una mano Con il cettino Ah c'ho il cettino No Merda Lo perso Faccio io col cecco Fidati No rega No Chi era sfiga C'è che è morto Poi poi che è scappato Ma perché avete fallito Perché non avevamo neanche una macchina R2 R2 veloce R2 Ma qua l'è R2 Che cazzo dice Basta che lo tieni premuto Oh cripto Avevi postato delle foto su Instagram Sì Sì Ma adesso non vado a cercare Sì Nudo Della tua faccia Della tua faccia Sì Eh come è che ti chiami allora Dopo adesso Io vado col cecchino Dai voglio vedere Voglio vedere Che faccia possiedi Mi Pedofilo Ok allora Io sto sopra cecchino Ora Tu stai giù Eh ti sparo un bel razzo in bocca Vedi va Dove è dall'altra parte Io vado sotto E vangara risponde Tanto comunque proverà a scappare Io sto qua sopra col cecco Che sono più bravo di te No no da sparare No no Sta bravo Stai fermo Stai fermo Stai fermo dia spara lì io guarda non devo prendere figlio di puttana sta scappando dall'altra parte sali sali andiamo e da morire così ragazzi ma stava o ma perché non ha selezionato al cecchino però di arma di base se la deportazione la deposizione basta spararmi la polizia basta no vabbè non sono ancora morti noi voglio vedere tenere sta bestia guarda non muoiono ma lo mettono sotto ciao dai mattebolo si sta chiamando merda polizia bastarda morito tutti spiegati aspettate che arriviamo alle aiutarvi e secondo te dove sta andando metti il punto dai ma che cazzo ma poi scusa avevamo così però qui riavviamo andate voi andate voi nella villa dai andiamo noi non abbiamo dobbiamo aspettate che facciamolo e poi dobbiamo per forza ucciderli noi i primi se dobbiamo ci sono scambici tu al di controlli le scale da dove salgono perché sono saliti dall'anni hanno ucciso il suo coceco vai ma noi basta dobbiamo prendere una macchina blindata ma non vi serve non vi serve la macchina aspettate di che veniamo ad aiutare tanto finiamo subito qua che adesso io questo aspetta non c'è neanche bisogna andare la deposizione rubiamo la deposita è ferma stai qua dove vai gli sparo un razzo questo proverà a scappare lo prendiamo facciamo prima ce l'hai lanciarà di qui eh no eh io ce l'ho e utilizzalo ok allora aspetta che devo adesso scappa dai vieni però a venire vai muoviti scusa vai vai cosa farà adesso scende sotto va sotto si scende sotto allora io intanto incomincio tanto adesso esce guarda si prende l'auto devi venire poi intanto tu no no stai ferma no scendo direttamente aspetto a sparare che vado direttamente lì in quella posizione lì così prende vado con la mia ma con merda o merda ciao perché avete il punto da loro aspetta a sparare aspetta a sparare non fare incazzare no c'è una poca vita non è come ne sono scherzi purtroppo a rango basso c'è la propria vita vai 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 ma come faccio prenderli io no ma che è successo tu sei scemo però è cioè si vedi che sono arrivati non fai niente non spari non fai niente ma non si sento che stai cecchinando che cosa ne so io che è arrivo ecco no cosa c'è mamma mi ha chiamato e da un pezzo niente mi ha detto che su me stavo i mafiosi anzi facciamo la cosa andiamo da loro giù poi veniamo qua ciascuna no a primo lì dovete uccidere allora figati non mi farà arrabbiare valterna è ormai partito non si camperà vieni l sau adesso scappa Allora ce la possiamo fare Sa scende questo che cazzo stava Va su e giù Eh non si muove non so che fa Va su e giù Sai anche tu qua a sparare Sai anche tu a cecchinarmi Prova a sparare un po' va spara qualcosa dai Non si è spaventato Vabbè gli sparano l'altro razzo Ecco qui sopra rimango Eccoli Adesso ti sei spaventato Niente Fisso di Ringrazio che l'ho preso ringrazio Adesso lui scapperà di sopra scemo Rega veni da noi stanno cominciando a venire Io sto scendendo e sto andando a prendere la macchina Ecco Vedi sta scappando di sopra come ti ho detto io cretino Dio pallino Io ci provo a non arco la mia macchina Perché tu l'hai detto Vuoi questa macchina Spara questo va Fatti renditi utile Ci penso io No con gli esplosivi Eccolo L'ho vista No no Quegli esplosivi che esplodono le macchine Pupuv Fermo Stai fermo Lascialo venire Eh l'ho presa l'ho presa l'ho presa l'ho presa Pupupuv Ho preso la valligetta Ho preso la valligetta Ciao Pupupuv Sennò arrivano con l'elicottero Vai ce la fai a spararli? Grazie Grande Avete già ripulito la casa di Pupuv Pupupuv Pupupuv Se l'avete fatto lo Pupuv Pupuv E non lo so È stato Pupuv Pupuv Mentre è morto è stato Pupuv Oh sto creepy Andiamo da loro va Evita a portare le deposizioni Adepo la deposizione Vabbè regali solo che mi aiuta Cioè Ma basta Aiutate alla deposizione di Pupuv Vuoi andare via Tanto ormai l'ho già presa Sì ma è pieno di puliziotti sai Mi hai lasciato tu Stiamo deposizionando Pupuv Stiamo portando Pupuv Ma ciao Ma perché è lasciato da solo Stronzo Ma basta che la porto là E sono posto Pezzente Zettino di Pupuv Eh Fammi finire Abbiamo due mesi Sì molto Due mesi Stiamo portando Pupuv Ma che senti tu che da una baracchino Vi portate anche Pupuv No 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 E con l'altro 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 Pupuv Ve l'ho portato Ah polizia Tezzi di merda Ho un pixel di vita Ovviamente mi lasciate da solo Vero? Ciao ciao amico rispero o non mi morire adesso che sono arrivato nell'appartamento non mi morire adesso che sennò la pula sta salendo sopra sopra cosa no come hai fatto a morire ma che cazzo perché farsi davanti o sincrittina ho pagato ho pagato il gioco ho pagato il gioco ho pagato il gioco praticati che ti che ti che praticamente se muo no non si è buggato si simonevo contemporaneamente ma con sargenti quanti soldi va andato 15.000 a me a zero e ci credo sei tu il capo e non te lo so ma me li danno alla fine ora facciamo il colpo finale dopo tanto tempo che è un casino su qua ma rega vuoi sta caricando ancora sì anzi da quanto ci mette a caricare su gioco ma quanto cazzo amore ma che gioia vederti spiegato artistico questo disegno fa veramente cagare ma non vi invito perché sono già in quattro sono facendo i colpi bm ho fatto ma ho finalmente che ragazzi no adesso c'è matto che ci ha matto tutti e immaginavo basta vai a pugni vai facciamo pugni vieni qua dove sei se tu questo albi vieni qua pugni albi vieni qua pugni pugni vai pugni scemo non sto sbagliato io non sto sbagliato io come ti ho fatto mi hai detto pugni fa più male quel robo lì che sono capito ahahahahahah eh il film dare no vai vabbè basta dai facciamo sto colpo qui il pubblico faccio un bling da se è molto emozionale punto che niente dare dare uccidilo guarda no al mio veicolo personale è stato distrutto facile nata pronta non è non distrutta la macchina ma la paghi ecco mi ha invitato l'estero l'infame con i cerchini figlio mio l'essere lo scarso che voi fare pensate sto l'essere infame no sto l'essere infame si piglia tutti i soldi e ci fa fare tutte le cose a noi mi ha invitato entro come stai stupendo il microfono che cazzo stava o valveri infame le spalle in solanza in fa in mellano capite ragazzi per voi solo il nel lame lame il non l'amore non peggio Lame Ragazzi abbiamo faccio tra i roi La gente è 14 cm 14 mm Oh, Walter Guarda il video che ti ho mandato adesso su WhatsApp No, su Pornacchia, te sei piccolo Guarda, basta che vai a vedere il mio status su WhatsApp e lo guarda Non mi vai di mandarlo più Schipa, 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 schipa Ehi, guarda, devi alzare anche il volume Ehi, la storia è mea! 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 No, 15% non l'accetto Dai, facciamolo veloce, ma ce ne andiamo Dai, veloci, veloci Hai detto il 25? Oh, 100.000, non vi bastano Sì, vai, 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 vai Vai, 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 vai Ah, no? Ho scritto con lo pilota Io mi becco a 200.000 e voi 100.000 Non mettere scritto come pilota che è un nabo No, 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 io pilota, no, io pilota, no, eh No, io voglio essere un demolitore Dai, fallo tu, Albi Ah, guarda, ho fatto Ah, no, ho sbagliato Ho sbagliato Eh, ma così non vi posso evitare in carcere? Morite subito in carcere Se morite esco La prima che vedo giù me ne vado Oh, dai vai piano su quel tuo microfono Eh, insomma io Ok, ma ragazzi, ma quanto cazzo sono i bici? Ah Ok, ora manca solo dare Oh State calming Poverino Crypto ci ha incarcerato Tutti con la tuta fida Lui con la tuta da figlio Tutti con la figlia E ti pronto a dare? Sto cercando la macchina Aspetta, sto cercando la macchina Dai, dare peraltro 5 3 2 Sembrava un gabbiano Sì, sì, certo La nonna Aspettate Eh, voglio prendere La cosa lì Eh, voglio prendere la deluxe Non mi rompere Muoviti Sì, prendo niente Carcerato Che stronzi Vedete, morite subito in carcere E cretini Potenziale 200.000 Morite subito in carcere E cretini Eh, ma ci non lo so Lg Vabbè, cazzo i vostri Guarda qua, guarda qua Adesso appena si accede Guarda sotto Ehi Guarda qua Guarda qua Oii Io rega devo andare all'autobus Con il pieno zio Chi è che deve venire Con la l'autobus? Tutti Tutti devono andare Tutti devono andare all'autobus Chi è che l'aveva presa la luce tra di voi, regà, chi è che l'aveva presa? Dark for more Mi dai un passaggio Oh, che cazzo Merda, ma è devastato Oh, fa... Dai, dai, fammi salire nella tua macchina Dai, ma quando cazzo... Ma dai Mi fai entrare Ho preso la macchina Dai Abbiamo... Zero vite Fammi entrare nella macchina Oh Merda se va veloce Ma è incontrollabile Cazzo è Guarda le macchine dietro Aspetta Per cercare una cosa Lo so, volan via Che metti di là Devo andare a prendermi l'aereo io Quanto l'hai pagata? Devo andare a prendermi l'aereo Oh, no, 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 ok, allora Ciao Oh, regà, io c'ho pochissima vita per coltividare Ma che cazzo c'entro io? Perché io devo andare a prendermi l'autobus più intensiari Eh, infatti Che c'entro io che devi prenderti l'autobus? Eh, non lo so, magari pensavo che andavo in qui Se te mentre vai a prendere l'autobus ti rompi un braccio che quel po' io Allora, da prendere la mia macchina che va più veloce di tutti Oh, guarda qua che zintorno bella Grazie amico Grazie amico Zintorno, nelle sessioni non si trovano mai Che se dice? No, volevo dirla inferno, non so, svegliato Ma io so già chi muore No, senti il motore Senti il motore Io so già chi muore No, regà, sto volando, sono morto Ciao Sto scherzando Ma che bel rumore fa Che sto facendo? Che ne so Non suona, infatti Mi stavo guardando un porno, guarda cosa stavo facendo Quando ti guardi il porno il telefono non squilla È perché io ho la moto veloce Quella Eh? Quanti chilometri vi mancano? No, non sto scherzando Io è arrivato Non so che cosa c'è A me è uno È acceso invece Mi stai chiamando per un nuovo sbagliato Adesso sì che squilla Perché ho tolto il privato Ha Eh, te l'ho già fatto sul tuo Non mi possono chiamare col privato Top, viene a prenderlo e lo toglierlo Non so come Non mi ricordo cosa ho fatto Oh cazzo mi son buttato invece No Ciao ragazzi Vieni su Vieni su Ciao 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 Non ce la farete mai in 4 minuti voi Ecco mi sto arrivando Ce le prega Intanto morite subito Appena intercettare Morite subito Cosa vuol dire intercetta? Eh Tipo farsi un pipotto Elimina gli agenti penitenziari No, devi andare Dove dove cazzo state? Non ce la farete mai Dove dove cazzo state? Io sto dall'autobus Non ce la fai Non ce la fai Prendere l'autobus Ne sono già l'autobus Ma te Ma te Ma te Prendi l'autobus Vai Oh la uccise finalmente Ruba l'autobus penitenziario Merda sta macchina che cazzo Perché c'è un mitra Fistola Se vai in prigione vai Vai in prigione vai Che mi ha preso l'autobus Ma io non devo portarlo Devo sopravvivere fino a quando vuoi piccioni Tre chilometri mancano Non c'è più il tempo Che bello Posso far con calma Adesso mi devo Non devo farmi fare il culo Ma me cosa è? Io non c'è un veicolo diverso? No Io non ho pensato sull'autobus Anche io sono sull'autobus Ma cosa dici? Sì Ho appena preso io l'autobus Ah ma tu si può Oh C'è che sono due di autobus allora Chi è che ha preso il buzzard? Coglioni Chi è che ha preso il buzzard? Chi mi deve aiutare? Deve stare Ha grattugiato No ma ti devi andare dall'altro Forza veloce Devi prendere il buzzard Che sennò vesti bastardi mi sparano Stanno arrivando Ma lo potete succhiare Vai Adesso ti fanno parlare E lo callable? Dai prendi il buzzardino su E spara stigetta Vai Vai C'ho una macchina della polizia Quindi Già è più stupido di così Io non l'ho mai visto Preparati Io sono in carcere Ho solo la pistola io Quindi Vai Oh mio dio Che cosa ho appena visto Ma che bella è la pistola La devo puntare Mio dio Ma devi comprare Sai Troppo figa Dopo sto colpo Vado io Vai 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 Tu cazzo viene veloce Il getto Oh porca Traia Figlio di puttana Da parte che devi sparare Dai raga Io ormai sono arrivato Dai prenditi sto buzzard che mi sta rompendo il cazzo questo Oh devi sparare E chi se no Ma nonno Ho detto che devi sparare Vieni su Vieni su No raga si è ribaltato l'autobus Non ci credo Sono un cretino Ok Oh ma il buzzard Chi l'ha preso alla fine Oh merda sto autobus Oh ma il buzzard Chi l'ha preso Ma dov'è il coso giallo Dalle sole strade Io mi ammatt Siamo fuori dalla zona Vediamo Vediamo Siamo fuori dalla zona Ok Ok ho portato l'autobus Vai vai distrugge L'autobus penitenziario Vai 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 Ah cazzo Dai veloce Ah ventino No no ventino Dai ventino Veloce Andiamo a te Ma da dove si passa Aspetta Dammi una mano Dammi una mano Ok dai così basta Dai io Dai io Ma ti aspetta Sta arrivando Dai premi fuoco Oh non prende fuoco La benzina Dai Matteo dove sei Dove sta passando Come fate Ah sta facendo il giro Ok vai Lo sto dicendo No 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 Rega no dai Ma cosa mi sta Dicendo No Ciao Dai Marte Come cazzo hai fatto Morire Vi ho detto di far andare Ma in prigione Dobbiamo rifare Dai Conto e continuo Matte Matte Non ce l'ha fatta Sai cosa arriva Lì in prigione Oh se crepate di nuovo Cambiamo C'è no Ciao Rubare l'autobus penitenziario Non ci posso credere Si doveva rifare tutto No no Semi Merda Marte No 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 Dai dai Tutte scuse I nuovi Gesù Ma basta Guarda in fretta Marte vai Che fai Allora Matteo appena ci vicino Ma quello Tu cominci a sparare Ok Devi leggere sotto Matteo Una cosa Buttami un'arma Buttami un pompa Con delle munizioni Come su fortnite Vai Con triangolo Si Butta Buttale Buttane uno al pompa Tieni premuto Matteo Tieni premuto Il coso L1 E il primo triangolo Ok grazie Dammi dei colpi Quadrato Non so dire Sobre Con cerchi Con cerchi Perfetto Basta Ok L'autobus Qua L'ho rubato Dopo te le ridò Matteo Vai tranquillo Che bastardo Che non decola Almeno facciamo prima Ho cercato di non morire Rega Io non sono morto No dicevo Amato Io con la pistola Diciamo Ma lascia andare E l'altro Che c'è le armi davanti No Cioè Ce la fai Bravo Matteo Prendi una macchina In mezzo alla strada Aspetta Se magari aspetti Adesso capisci Eh Grazie Infatti Stavo aspettando Quello Che E lì Fermo Matteo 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 Ti distendi il camion L'avete preso Voi il camion Sì Certo E che Si è incastrato In mezzo alle rocce Ve lo devo spingere Spingi Spingi Lo so Lo so Un pipotto Cariga io qua ho finito Praticamente Ci avevamo più soldi A farci le missioni Delle Delle mc Dio bono Danno 40-50 mila A colpo Fa un po' tu Vabbè 100 mila Li fai in mezz'ora Siamo a scherzarsi Da parlare Neanche Li fai in 10 minuti 20 minuti Appunto Non valgono più la pena Fare i colpi Le fai quando sono Da un milione O no Queste cagate Da 100 Per te Non vale più la pena Perché adesso Ci sono i doppi soldi Ah lo so Ci trovi quello Vai tranquillo Beh quando hai 217 milioni Che cazzo Ti devi comprare Ma non è vero La gente non fa Tu i colpi Quelli furbi Sanno che non Deve fare 217 milioni Sai quanti sono 217 milioni Muoviti Marco Vanno Se l'hai fatta Distruggere Sto pulmino Mi raccomando Tu spara Quei due dietri Io spara Quella davanti Col pompa Non adesso È dopo Poi devi andare A prendere Il buzzard E albi Quindi ti devi muovere Perché mi devi evitare Eh Al mio via Sto getto Adesso arriva Mi spara Ora Sopra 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 Ok Morto Via Vai Sto Sì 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 Ok Io Qua L'autobus Mi allontano Che Sì Prenditi Una Jeep Vai a Prendere Il buzzard Dove cazzo Sto Vai piano Ma Prendi Una Prendi Una Jeep Di Quelle Rosse Vai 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 Corri Corri Ti Vai Che Metto Il Sengalino Vai Che Lo Vedi C'è la Minimappa Dai Vai Oh Non è proprio data Così Regalata Manco Devo Sper Attenti Vivo Veloce Ce l'hai Ce l'hai Ce l'ha Ce l'ha fatta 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 dobbiamo andare a prendere la koski qua oh merda vieni qua come è che si chiamava quello che abbiamo ucciso dammi dei mitra dammi un mitra e dei colpi uccisi uccisi vai come è che si chiamava quello che abbiamo ucciso prima devi distruggere il jet che mi sta dietro ammazza tutti ma c'è bastardo mi ha sparato fi no ho detto che devi sparare dietro parca dio motore da sottotitoli a dove cazzo sta il mirino di sto devi cambiare con quadrato i ranzi dobbiamo recuperare la kawoski qua uccidete i vacker e l'era è andato a fumo quindi non ce la facciamo mica il bastardo di jet è riuscito a sparare il motorio si sta per spegnere vai spara lì con cosa sparo con la x ce la fai? eh si oh vai matt devi fare un po' tu adesso però devi farlo prima c'è cazzo fuma l'aereo non so se ce la facciamo infatti il motore sta andando a puttare ce n'è un altro di con merda qua 5 stelle devi distruggere tutti quelli che ci attaccano ah l'ho vista l'ho vista polizia tutto quello che c'è ma che sei attento ma la polizia finchè a terra non ci può far niente no no distruggi pure tutto che tanto poi smettono non ce la faremo mai ad arrivare oh devi stare attento col buzza che se la distruggi si fallisce perché ci devi portare tu in città eccola eccola qua vai vai spara spara dai eh non lo trovo qui tra i messi ribidati vai matt ce ne sono altri andiamo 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 sei attento non morirà dai te lo porto io da te ma che tanto verrà a seguirmi ok attento non stare troppo alto se sei troppo alto non riesci ad agganciarlo con lui è basso scendi scendi di quota io non penso che c'è da fare il motore che ha fuoco o ce ne sono altri basta dov'è che sta ancora più basso ah eccola sono lì ho visto io non ho più colpi ma te ma perché non entra qui tra i miei buttami delle armi ma tu in creta perché sei lontano aspetta che adesso lui gira ecco tu vola così vabbè vai allora spara spara veloce vai c'è la gente spara vabbè spara spara mi ha sparato morto adesso non devono altre ok adesso eh dobbiamo aspettare che sono loro che devono uscire ancora eh dai noi da qua ci mettiamo un po' un attimo fino a quando non escono loro ma quanti anni sono ancora di questi andiamo a salire aiutarli vieni vieni aiutiamo lì tu puoi anche sparare posso usare cazzo come ha fatto ad arrivare così in fretta al jetco è infatti vai vieni qua che devi chiamare vieni qua vieni vieni che tanto devi stare qua da loro vieni qua non entrai dentro la prigione però stai sopra e spara se riesci è lontanissimo se ti sparano coi razzi questi eh lo so ma in effetti non ci posso se riesci a sparare è la polizia spara che così gli aiuti ok eccola eccola dai oh ma che devi sparare dai non ho più colpi ma te mancano gli ultimi 3 dai non ho più colpi distruggi tutto quello che spawna eh perchè se li distruggi poi non spawnano più io sto continuando a lanciar missi ma cosa fai ma tu vuoi andare grande vai vai viene dalla prigione andiamo da loro ma quanti c'è che stanno ma ce ne sono infiniti fino a quando loro non escono devono farci da loro oh sbrigatemi andiamo ma tu vuoi andare avanti andiamo ma tu vuoi andare avanti e uccidi la polizia ma tu vieni qua si si lì da loro vola sul margine con il jet sul margine della non andare al jet non c'è stare il jet sul margine della prigione spara la polizia non ho colpi di niente così gli aiuti sì so proprio che sopra aia ma tu vieni qua ti aiuto oh rega non mori adesso va forse facile ma tu non morire tranquillo io sto continuando vanno a sparare a questi qui non stare col ciocchino si fanno fuori ucciso anche quello rega quanto mi manca voi ah noi abbiamo già finito stiamo aspettando voi ah non era per sapere scusi vieni di qua con sto buzzard madonna vieni ad aiutarli che cazzo stai a fare là boh stavo vedendo se c'era della polizia lascia stare la polizia lì vieni ad aiutarli qua che distruggi quelli che entrano dentro ok stai all'uscita lì stai all'entrata eh vuoi non siete ancora arrivati da quello mamma mia no siamo arrivati alla vostra tu stai qua all'entrata hai distruggito quello che puoi ma lasciamola qua matte ma matte ma matte dobbiamo uscire stai lì all'entrata eh con il buzzard vola qua intorno vicino a loro appena escono la polizia li uccidi vieni qua tipo all'entrata qua c'è c'è un mucchio di polizie guarda rega dovete venirci a prendere perché noi dobbiamo lasciare la prigione prepara che matte ci sono un botto di gente adesso nessuno ti deve prendere sei tu che devi prendere il blindato e venire sulla pista vieni matte ciali matte tu distruggi tutto quello che puoi lì ok vai perfetto io sto continuando a distruggere tutte le macchine della polizia ma matte chiuditi per favore non sparate da dietro eh chiudete e non sparate io intanto vi aspetto alla pista tu col buzzard devi distruggere tutto quello che puoi rega devo entrare nel velum come faccio? oh mio dio rega quanta gente c'è uuuu dovete distruggere tutti prima di scendere dovete venire alla pista devo entrare dentro il velum venite alla pista io vi apro salite subito so col buzzard vi deve seguire e distruggere tutto quello che spawna rega io vi sto distruggendo tutta la polizia parcheggio se riesci a terra vai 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 tu vai tranquillo che ci penso io basta che non mi venite addosso ok no vedi subito dai salite vai salite c'è la forti era vai vai Deve arrivare quel cretino Vai muoviti Dai si Temmelo gli sbirri Rega io vi sto battendo Questo aereo parte bravo bravo Intanto non lo puoi chiamare Eh vabbè comunque non l'ho chiamato Vola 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 Non c'è ancora perché dobbiamo salire sul buzzer 5 minuti 5 minuti Ma chi è Cosa Che spara coi razzi Io sto distruggendo No no mi sto nevtergendo proprio Sì vai più alto Dove cazzo vuoi andare più alto Sto aereo non va più Merda merda giuro che Non morire No no ci sono ste paleoliche che mi fanno paura Tu sali sali su Ci devi seguire perché poi nella Sulla spiaggia non devi Devi farci atterrare prima noi E poi atterri tu Perché se no andiamo nelle pale Nelle digotte Ok Ok polizia Qua morta Dove cazzo è il punto giallo Ma per forza Ha fatto apposta il gioco Capisco dove è il punto giallo Perché non lo vedo Eh togliere cosa ma che Ok E' sotto di te Io sto continuando a distruggere tutta la polizia Che bello che ha il buzz Quanto costa il buzzard E' solo di te Oh Dar quanto costa il buzzard Sono un milione Ciao Buon viaggio Spero che ti schianti Regà non schiantatevi Merio chi è tirata in acqua Che cazzo la spiaggia Se non ce l'ha fatta Sì sì Se non ce l'ha fatta in spiaggia Perché ci sono le rocce E vi ho fatto in acqua Regà ma qual'è la spiaggia? Questa davanti a te Quella davanti Bravo Attento alla roccia lì Dov'è il fondo in cui devo atterrare? È arrivato preciso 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 come l'olio Ahia Comunque venite di qua Saliamo su una roccia Perché se c'è terra in bocca Si lo so Ci ammazzo Lo so Cazzo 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 Ma sei scemo Ce la fai Porta puttana Ma no Dai sali Oh salite tutti Salite tutti Sì Guarda Nel mio buzzard Merda Giro che Oh No Rega Cacchia Che ha lanciato un razzo Cazzo Stanno in fumo Il buzzard No fuma Perché sei schiantato Te come un coglione Ce la facciamo Ad arrivare Sì Ce la facciamo Sono arrivato io Con l'aereo Che brucia Ah Fai un po' Tu Aspetta Torniamo in città Poi abbiamo finito No è scemo questo Si perde i serbi Mer giuro che si abbandona Si abbandona Di questo qua L'ammazzo C'è lo hai mangiato? Sì adesso vengono Mangia No Non credo Non ci posso credere No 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 Rega Mi vado via No no Non ci posso credere Ma Marino Ma quanto puoi essere coglione Dai Non ci posso credere Ma io questo qua L'ammazzo Non ci credo Ci abbiamo messo Quarant'anni Ma Cazzo Non ci posso credere Quanto puoi essere coglione Ragazzi Quanto puoi essere Ma non poteva aspettare Cinque minuti Ma neanche Un minuto Vabbè Se vuoi una mezz'oretta Ti aiuto io a fare Un 100 200 mila Te li fai Vabbè Io vado a lettere Gia mi girano Già mi girano No Ciao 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 Ciao